posto. 10 gradi. 10 gradi. Per tutti per le montagne. Siamo sulla E39. Diretti a Kristiansund, all'Atlantic, strada atlantica. Dove non si può pronunciare. Esatto. Invece qui abbiamo i cerbiatti, non renne, non alci, ma cerbiatti. Ok. Paesaggio è tipicamente da montagna. E la temperatura pure. Infatti sembra fa più caldo. Sicuramente. Per i pedoni
Peter affumica personalmente salmoni di altissima qualità usando bacche ed erbe e snopo, stai molto meglio, solo rigorosamente locale. Secondo la leggenda questo salmone affumicato si scioglie in bocca mentre lo mangi, ovviamente. Quindi la strada dopo Atlantica si è scalpita, lì la strada atlantica era, era circondata dalle nebbie. Secondo traghetto, com'era l'Atlantisvang, la strada atlantica? Bella, meritava. Bella, meritava? Mm-hmm. Quante volte l'abbiamo fatta? Due, tre. Prima volta tre. C'era il tempo da lupi, poi ci siamo andati a prendere un po' di salmoncino affumicato alla Dragon Smokehouse e visto che era uscito il sole, abbiamo fatto il bis della strada atlantica, mm-hmm. Vero? Ok. E adesso? La pubblicità. No, Trostigen. Qualche orco e nemmeno i troll, quelli non scherzano, qui sembra più che altro regno dei grandalbero qua. La vista è spettacolare, non so se si può vedere, ma pieno di cascate, perché poi dopo una giornata così saranno belle rigogliose, insomma. Voglio vedere quella che l'ultima in fondo che dice che spruzza le macchine dopo una giornata di pioggia. Guarda qui. Pure un leggero vento. Ci sono pure 11 gradi, eh. Ma che carino. Oh, ma che carino. Tutto. Poi quello flashava, un altro po' si schianta perché doveva superare, io non lo so, ma goditi il paesaggio, ma take it easy, non ci venire qua, prenditi una pausa, prenditi un traghetto, cioè, prenditi un Valium, guarda che bello, non c'è nessuno e
questa strada sì, con meglio traffico, farla quest'ora. Può diventare un incubo, come non lo conosce in modo. Guarda che paesaggio. Ciao! Confesso che insomma non capisco se sono su un camper o su un aereo e si continua a salire ovviamente. Dai ragazzi, nevicchia!